Ciao a tutti cari amici, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Ariete e le tendenze energetiche disponibili per l'amore per la seconda metà di maggio. Abbiamo la carta della Luna, amici dell'Ariete. Può essere un periodo magari un po' malinconico, un po' triste, potrebbero ritornarvi alla mente delle questioni del passato o magari qualcuno del passato potrebbe fare capolino nella vostra mente o nella vostra vita. Andiamo a vedere con i tarocchi, vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto, sono valide per l'ascendente, il segno lunare e il segno solare e per chi volesse una consulenza personalizzata con me o iniziare un percorso di crescita trova l'email sotto nella descrizione del video, così come anche il numero di telefono, il link alla sezione degli abbonamenti, il link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al corso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Bene. Partiamo con una regina di denari. Sei di coppe, 3 di coppe, due di spade, abbiamo un 5 di bastoni, il mago e l'appeso. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere il movimento energetico di questo periodo. Tenete presente che la leggerò come se fosse una lettura per single, quindi se siete single rimanete con questa parte della lettura, però se avete qualcuno in testa, questo è il vostro movimento energetico e nella seconda parte del video andiamo a vedere il movimento energetico dell'altra persona. Allora, partiamo da questa regina di pentacoli. Sette di coppe e giudizio. Allora, questa regina di pentacoli potrebbe essere un'energia che si fa sentire diciamo verso la metà di maggio, quindi siamo lì per chi non si fosse, cioè o è prossima questa notizia, questo contatto o per qualcuno è già avvenuto. Vi dico che con la carta del giudizio e la luna può essere qualcuno che conoscete da tempo, che avete già conosciuto in passato, potrebbe essere qualcuno, sì, per qualcuno anche un ex o una ex, o magari è qualcuno per la quale o il quale avevate un po' perso le speranze o le tracce. Andiamo a vedere il 6 di coppe. La torre e gli amanti. Ragazzi, la sento come se fosse una storia infinita in un certo senso. Se proprio, perché con la torre al contrario ho come la sensazione che i ponti non si siano chiusi del tutto con questa persona in passato ed effettivamente maggio potrebbe essere un momento dove vi rivedete con questa persona o vi risentite con questa persona. Io ho come l'idea che nutriate ancora qualche tipo di speranza nel creare qualche cosa. Se per caso non volete assolutamente una vecchia energia nella vostra vita, qui c'è con questa torre la necessità di tagliare, mi viene da dire un modus operandi, un'ideologia che avete voi della relazione, perché comunque
Il 6 di coppe è una di quelle carte che mi parla di una relazione fiabesca, da fiaba, romantica all'inverosimile, una di quelle relazioni che si idealizzano durante l'infanzia, durante l'adolescenza, no? È vero che qui c'è anche la carta degli amanti. Non lo so, se fosse una nuova energia, perché può anche essere che sia una persona che non vedete da tanto tempo, ma con la quale non sia successo ancora mai niente a livello romantico, no? Sento che siete comunque rimasti in contatto nel tempo, con questa torre al contrario è come se ehm, non si fossero interrotti i ponti, le conversazioni, le comunicazioni e maggio potrebbe essere un buon periodo per appunto ripristinare queste comunicazioni. C'è come una nuova possibilità di creare una relazione in equilibrio, però sento che per molti fa riferimento a qualcuno o potrebbe anche essere una persona sulla quale avete messo gli occhi in passato, con la quale magari avevate perso un po' le speranze o i contatti e che in questo periodo potrebbe rifarsi viva. Andiamo a vedere il 3 di coppe. 5 di pentacoli. E 8 di spade. Andiamo a vedere anche il 2. 3 di spade e 9 di coppe. Ragazzi, io ho la sensazione che questa torre abbia comunque rotto qualche cosa. Guardate, vi dirò che potrebbe anche, non lo so, ha rotto qualche cosa tra voi e questa persona del passato. Se fosse una situazione nuova, io sento che c'è come qualche dinamica di comportamento, magari è l'attitudine della persona, magari è la vostra attitudine, c'è qualche tipo di dinamica che state, secondo me è la vostra, che state assumendo per evitare di soffrire. Ora, qui potrebbe essere il fatto di magari distrarvi parecchio da una certa situazione o una certa persona, può essere il fatto di volervi avvicinare a questa persona magari attraverso il divertimento. C'è un tema con il divertimento qui. Ora, non ho carte per adesso, ma sento come se ci fosse una grande differenza o di età o di mentalità tra voi e questa vecchia persona o tra voi e questa nuova persona che potrebbe entrare, che potrebbe essere del Capricorno. Perché c'è questo 3 di spade che mi dice che o per entrare in questa situazione, in questa conoscenza, dovete sacrificare qualcosa con questo 3 di spade, oppure fa riferimento al fatto che siete già stati delusi in passato e anche se i ponti non sono completamente interrotti, sento come una forte titubanza da parte vostra a riprendere le comunicazioni o le relazioni di un certo spessore con questa persona. Andiamo a vedere il 5 di bastoni, perché ho come l'idea che potreste non essere gli unici o questa persona potrebbe non essere l'unica nel vostro panorama di interesse. Allora abbiamo un 6 di spade e l'imperatrice. Datemi una carta per l'imperatrice. È come se aveste l'impressione per qualcuno c'è un tema o con la maternità o con i figli. Potrebbe essere che magari dopo tanto tempo dove vi siate persi di vista, uno dei due abbia magari già creato e disfatto la famiglia o
è come se ci fossero dei cambi che, sì, insomma, che hanno il loro peso. Qui abbiamo l'imperatrice spiegata da un re di coppe. Guardate, io sento che con questo 5 di bastoni potrebbero esserci anche delle discussioni, dei litigi, delle gelosie più che tutto per un'altra persona. Effettivamente fino ad adesso io ho la regina di pentacoli e l'imperatrice. Quindi una delle due figure potrebbe essere moglie, mentre l'altra amica, amante. Non lo so, sento come se ci fosse un legame profondo che potesse essere comunque ricreato, mi viene da dire, sia che sia con una persona passata, sia che sia con una persona nuova, però c'è come qualche dinamica in questa situazione che riporta un po' a certi... Secondo me le ferite non sono ancora del tutto elaborate, ve lo dico. Andiamo a vedere il mago. Cavaliere di bastoni, quindi la non azione. Vi sento anche con questo 9 di pentacoli che sarete lì nel dubbio, nell'indecisione, cosa faccio, vado, non vado, inizio di nuovo con questa persona o inizio una nuova situazione, o meglio, inizio con una nuova persona ma la situazione è la stessa. Con il fante di spade, secondo me, il consiglio è di diventare osservatori delle dinamiche di comportamento, perché comunque anche voi qui avete un 6 di spade, probabilmente molte gelosie ve le create voi per il vostro modo di pensare o perché potreste associare certi tipi di comportamenti, per esempio, se l'altra persona ad un certo punto diminuisce il numero dei messaggi, voi potreste interpretarlo come un calo di interesse, mentre magari non è così, l'altra persona ha solo più cose da fare o ha una brutta settimana, e quindi è meno presente per voi, ma questo non vuol necessariamente dire che sia sceso l'interesse da parte dell'altro o dell'altra. Andiamo a vedere l'appeso. 2 di bastoni, quindi c'è la possibilità di guardare al futuro effettivamente con questa persona. Io sento che da parte di nessuno dei due, di voi o di questa nuova persona, c'è come la voglia di fare il primo passo. Voi siete un po' così, potrebbero esserci delle energie intorno in questi 15 giorni ehm, che non vi aiutano a capire che dinamiche potrebbero svilupparsi effettivamente. Secondo me c'è o una dinamica o una persona che potrebbe ritornare dal passato. Se fosse una dinamica vi riapre certe ferite, se fosse una persona vi riapre certe dinamiche che vi creano ferite. Potrebbero esserci delle lotte interne, delle discussioni anche con l'altra persona, però molto lo fa un po' il vostro modo di pensare con questo 8 di spade e con il 6 di spade sono le credenze limitanti e quello che avete introiettato voi fino qui. Il consiglio è quello di più che fare, mi viene da dire di essere, ok? Difatti la luna rappresenta il polo positivo è quello ricettivo, la luna è anche collegata alle percezioni, al ricevere informazioni, alle canalizzazioni e per fare questo bisogna diventare osservatori, che è anche un po' il significato dell'appeso. Io sento che vedendo le cose da un'altra prospettiva riuscirete a dare come una nuova visione al futuro. È come se vi rendeste conto che ci sono ancora due coppe in piedi sulle quali si può lavorare, sulle quali si può costruire qualche cosa. Andiamo a vedere l'energia della vostra persona di interesse. Non importa quale sia il tipo di legame, se sia una conoscenza che è iniziata da poco, se sia una conoscenza da tanto, se stiate convivendo o se sia una relazione magari clandestina o senza etichetta, semplicemente è il movimento energetico dell'altra persona. 10 di bastoni.
6 di spade, 2 di bastoni, forza, re di bastoni, 3 di pentacoli e regina di spade. Ho l'impressione che neanche l'altra persona abbia interrotto completamente i ponti. Più che tutto, con questo 10 di bastoni, sento che potrebbe essersi lasciata indietro delle situazioni, delle responsabilità. Andiamo a vederlo. 6 di spade, che è già qui. E 4 di spade. Io credo che questa persona fosse pesante a livello mentale. Ce l'avete tutti e due il 6 di spade. Voi una volta, questa persona due. Andiamo a vederlo. 3 di pentacoli che è qua. Ah, ragazzi, io credo che questa persona non si sia ancora tolto dalla testa o tolta dalla testa l'idea di voler costruire con voi, perché vedendo poi anche le carte qui è come se ci fosse la volontà di fare qualcosa insieme, ma sento come se ci fosse qualche questione esterna che blocca un po' e ha a che vedere con il costruire casa, il costruire famiglia, il focolare, il poter creare qualche cosa insieme. Io credo che qui questa persona abbia come delle responsabilità che faccia fatica a... Magari riesce a lasciarle indietro per qualche giorno, ma poi non può omettere la sua presenza, come quest'idea. Si è girato anche un 7 di bastoni. Sì, secondo me ha come tante cose da fare e fa fatica a trovare spazio. Andiamo a vedere il 3 di bastoni, 9 di coppe che avevate anche voi e che io sento che e 2 di bastoni che avevate anche voi. È come se non si potesse costruire tra di voi. C'è qualcosa, cioè è come se questa persona fosse in un tran tran, in una routine, dove alla fine sta bene, dove bene o male ha tutto sotto controllo e può anche essere che con questi 2 10 questa persona stia chiudendo delle questioni per conto suo e quindi non abbia tanta energia da dedicare alla coppia o alla relazione in questo momento. Però la sensazione che ho io è proprio quella che non abbia la testa di costruire, non abbia la voglia, ragazzi. Andiamo a vedere la forza. 7 di coppe e fante di spade. Credo solo che sia presto. È come se questa persona avesse bisogno di recuperare le forze da qualche momento particolare della sua vita. È come se dovesse entrare in modalità fante di spade, in modalità osservazione. Perché giustamente c'è anche un 7 di coppe, quindi comunque c'è la possibilità di sviluppare potenziali strade, potenziali interessi insieme, però è un po' come se si dovesse prenderla con calma, o perlomeno questo è un po' il ritmo dell'altra persona. Andiamo a vedere il re di bastoni. Torre, re di pentacoli, asso di spade. Infatti sì, ragazzi, qua o sì si rompono le dinamiche con questa torre. Io sento che con l'asso di spade potrebbe effettivamente comunicare qualche cosa a questa persona. Di solito il re di bastoni è una di quelle energie che è pronto a intervenire per, con il re di pentacoli, creare qualche cosa di solido e di concreto. Potrebbe effettivamente arrivare questa comunicazione. Voi ce l'avete a inizio periodo,
però magari qui è una telefonata e qua potrebbe essere un chiarimento. Andiamo a vedere il 3 di Pentacoli. Comunque il 3 di Pentacoli parla sempre o di andare a convivere o di costruire qualche cosa insieme, ok? E guardate, 10 di Pentacoli è appeso. Quindi io sento che c'è la possibilità di iniziare a parlare della fase successiva della relazione. Bisogna prendere le cose con calma perché questa persona è scarica, sta arrivando da un periodo impegnativo, ha tante cose ancora da gestire e mi viene da dire state tranquilli che arriverà ad un certo punto dove perché con questa torre sento che qualche tipo di schema cambierà, qualche tipo di certezza, di sicurezza e qui c'è come la comunicazione di sì, ok, mi va bene iniziare a pensare a qualche cosa di più duraturo, potremmo anche sono 2 carte, il 3 di pentacoli, il 10 di pentacoli che mi parlano di casa, di unioni durature, di contratti, di ristrutturazioni, di progetti in comune. È solo che con l'appeso ancora non è il momento probabilmente, però è come se le intenzioni ci fossero. Andiamo a vedere la regina di spade. 9 di bastoni e fante di coppe. La regina di spade con i 9 di bastoni mi dice che è necessario delimitare, diciamo, i confini della relazione, le regole quali potrebbero essere da qui in avanti. Potrebbe essere una questione di definire quali sono gli spazi personali, gli spazi privati e quelli da dedicare alla relazione. C'è come una ridefinizione sì, degli spazi, ragazzi, dei ritmi, può anche essere degli obiettivi per qualcuno. Fatemi sapere come vi risuona la lettura. Andiamo a vedere qualche oracolo. Qui parla di rompere, di una separazione, di fermare uno schema che è quello che vedevo qui, ragazzi, ma perché giustamente casca sotto questo 6 di spade che avete voi, ci sono come delle dinamiche conflittive che è ora di rompere. Voi perché probabilmente siete in una fase di, posso dirlo, frustrazione, anche un po' vittime, con questo 5 di, ehm, come si chiama? Denari e il 5 di coppe qui, quindi smettete magari di lamentarvi e prendete in mano la situazione, dite all'altra persona, no, senti, così non va bene, o fate proprio qualche cosa, prendete provvedimenti per interrompere voi stesso lo schema. In realtà sento che quello che farete per rompere lo schema sarà non fare niente, soprattutto se siete abituati a essere voi, a sentire l'altra persona o a fare il primo passo. Ok, parla anche del trattamento del silenzio. In realtà non lo sento tanto. Ops, è venuta fuori un'altra carta. Perché qua c'è la spada e infatti qui dice la spada è la rosa, chiarezza, verità, rivelazioni, onore, protezione, potere. Infatti la sento più così forse. Però questo asso di spade sarà il momento decisivo che farà un po' cambiare le dinamiche. Voi non fate niente, voi trasformatevi nella luna, percepite le informazioni. Ok, carta numero 41. Questa carta fa riferimento ai maestri e ai mentore, alle guide, agli spiriti che ci accompagnano e probabilmente voi ne avete qualcuno per quello che riguarda i vostri talenti. Il 5 di bastoni è un'ottima carta per l'espressione artistica. Carta numero 20, e qui parla dell'arcangelo Fanuel e vi dice speranza, ottimismo, nuovi inizi
E poi abbiamo un'altra carta di maestri e parla di imparare e un nuovo schema. Qui si tratta di vedere quello che non è funzionato nel passato, osservarlo e poi cambiare schema, cambiare dinamica. Mm? Cari amici dell'Ariete, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato spunti interessanti di riflessione. Fatemelo sapere nei commenti. Sostenete il canale con un like, un hype, l'iscrizione al canale o la condivisione del video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me o una consulenza personalizzata, mi potete contattare via mail. Per quello che riguarda il percorso di crescita, potete approfittare di tutta la sezione degli abbonati perché lì ho radunato praticamente anni, decenni della mia formazione personale e professionale che sto piano piano condensando e mettendo lì a disposizione per voi. Date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Sono 5, ho iniziato una nuova playlist di Ermetica, date un'occhiata, sono quelli con le copertine lilla, sono numerate, quindi sono da guardare in ordine cronologico di numero. Bene, detto questo vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!